Hey yo, what's good everyone? Benvenuti nel mio canale, questo è Mauro che vi parla e oggi faremo una nuova reaction a Real Talk Italian Rap. Questa volta abbiamo Shiva. Questo ragazzo non mi fa impazzire, devo essere onesto. Ed è per questo che faccio la reaction ora a Real Talk. Me l'avete suggerito voi, perché avevo ascoltato Auto Blu ed era una porcata totale. E poi ho reagito al featuring Tutta Black con Pachi. Pachi ha spaccato, ma Shiva, diciamo, meno peggio che Auto Blu, però non mi ha fatto impazzire. Però mi avete detto voi, reagisce al Real Talk di Shiva e ti ricrederai su di lui. Io non voglio odiare nessuno, quindi lo spero di potermi ricredere. Siamo esseri umani, è giusto che sbagliamo anche noi, no? Quindi andiamo direttamente a vederlo perché è lunga. Abbiamo 16 minuti per ricrederci. Ce la farà? L'intro è troppo figo. Oh, 3 stagioni sono state. Wow, aspetta. Fammi rivedere qua in diretta. Wow, bell'intro davvero. Real Talk. Aspetta che... Il 5, mettilo pure a 0. No, sto scherzando, non a 0. Oh, ma ricominciamo con questa storia, Bosca? Ma tu urleggi, eh? Ma io non è che urleggio. Urleggio. Sono diversamente sussurra. Ah, ecco. Spiegatemi la roba, ma i rovesci che hai tirato a Mosca nelle puntate sono veri o... Porca, c'avevo il braccio così, eh? Non è che siamo The Rock e Shawn Michaels che possono fingere così bene. Oh, ma sta registrando, perché questo non era male come intro. Real Talk, nuovo episodio. Oh my God. Oggi abbiamo l'ospite più giovane che abbiamo avuto in questo studio, direttamente da Milano Ovest! Esatto. Anche la parte del quartiere dell'Ud è appannaggio mio. Bella per Shiva! La Bosca. Ascoltami, qua ne hanno messo un po' troppo aspettativa, quindi giusto per metterti a tuo agio ti dico che devi mantenere quest'onda, tra l'altro gargantuesca, sulla quale ti hanno messo. Sei pronto? Sì, a parte gargantuesca è pronto. L'ho disorientato, è il momento giusto, catturalo Bosca! Kick it, baby! Vediamo. Ok, bella Kuma, bella Bosca, Manfredo Khaled, Real Talk, M.I. Non voglio infami in casa, non voglio diavoli in casa, ok, perché c'è chi ha visto Dio, prima una... Non ha iniziato bene, speriamo. Comunque abbiamo detto che ci sono 16 minuti per ricrederci, quindi però non ha iniziato bene. Storia per strada, ok, quando diranno il mio nome, penso vendetta ai bastardi, ok, quando diranno il tuo nome, giuro sarà troppo... Dio, sta roba è terribile, ce la faremo a ricrederci, non lo so. Tardi, non puoi dire niente, la mia merda si è distinta. Riconosci Shiva perché senti la sua grinta. Mi sporco le mani e dopo mi slaccio la cinta. Sputo cose in faccia, non lascio puttana incinta. Aspettati la gente quando sto okay. per dire... Ok, stop un attimo, ok. Era solo l'intro quindi della canzone. Il flow ci sta, ma Le rime sono scarse, purtroppo. E questo, repo senza censure, si sente il demonio è fresco. Ti innamoro facilmente, farò un matrimonio un escort. Solamente perché ha un culo che è da patrimonio UNESCO. Dai che scherzo, firmo il prossimo Real Talk, nuovo Tarantino. Faccio un cinema, nessuno che rimarrà vivo. Fino a ieri stavo a Roma con il motorino. Stavo sotto lì e non lo sottolineo. Io non lo so ragazzi, cioè... Il freestyle che ha fatto Lazza, improvvisato, dandogli parole, faceva rime migliori di queste. Non lo so, però ci sono tante canzoni, quindi non voglio abbassare troppo le aspettative. Niro, ora 19, viaggio come un rover da Milano Ovest. Con te i denti che ho sputato fanno una dentiera. Le cazzate che hai sputato fa la tua carriera. Ti
Capisce le sambabila, ho un sorriso di ferro, tieniti quello di falsità. Scuola muretto, sull'asfalto una sgommata nera. Vuoi il mio rispetto, io voglio il culo su un'auto straniera e vroom. Scappo via dai brutti bossi, quelli che han cresciuto noi. Infatti attraggono io posti e faccio vroom. Chiedi pure a Legend, altri broschi, finché la ragione soldi entrambi non saranno nostri. Cambio jeans, cambio flow, con 3G nei miei box. Chiudo qui, non lo so, puzzo ancora di erba. Scrivo sì, su quel foglio mai più lì. Non lo so, non lo so, non lo so. Ma qua che è sempre solo la prima. Però non mi cattura. Di solito quando vedete che una canzone mi tira dentro, muovo sempre la testa, non ce la faccio a contenermi. Ma questo non lo so, forse anche il beat non è, non mi fa impazzire questo beat. Magari con beat migliori riesce a far meglio. Con i bro cicatrici sul polso sono ancora in guerra. Soli muri ed io sanno quanto l'ho. Te ci credo anti-snitch, non mi vedi come un drink. Non la bevo, quanti so, nico ho fatto, quanti so lì che devo, quante cose che ho detto. Tipo la tua rapper preferita, può succhiarmi le palle. Quando si scriverà le barre puoi tornare a parlarmene. Non va bene la verità, non va bene la satira. Il contrario di Satana, sono luce che nascerà. Sono il cash nel fango, perché li sto portando. Un bacio alla vittoria, tutti la stanno annusando. Io te lo dico subito, so invertire le regole. Nel game flow unico va a seguire le pecore. Tipo questa è la mia parte, nessuno che può parlare. Dico questa è la mia parte, nessuno che può parlare. Come quando sentivo Marra Fibra, poi andavi in lacrime. Se dici male dime, preparati la tua lapide. Bang bang. Yeah. È bella, siamo, la prima per siamo. Il giovane molleggiato. La prima non ci stava, bisogna essere onesti. Mica Shiva, non sei cresciuto solo di altezza ma anche di statura artistica. Mi piace, ci godo. Vabbè dai, farà meglio, me lo sento che la seconda sarà meglio. Anche perché c'è da dire che il beat non era proprio il massimo, cioè sto beat non gli si diceva molto, quindi vediamo con un altro. Yeah. Oh yeah, bozze sul telefono, non sono di Stefano. Oddio, sto boss che è il beat che produce, oddio, è la terza che seguo di Real Talk. I beat di boss sono una bomba assurda. Chi è che ha prodotto gli artisti? Fatemi sapere nei commenti. Sta nel mio mondo, sta vincendo serio con tutto il resto contro. Guardie che li cercano, scarpe con cui corrono. Spero non li prendono, i tuoi che si svendono. Puttane per il denaro, strade che li fottono. Guarda in tempo zero bro, droghe che ti sedano. Bitch che ti sedono, gambe si spalancano. Tipo apriti sesamo, scrive fa scintille. Non aspetto il botto mentre la mia penna è killer. Ti sta aspettando sotto, sai che rappresento MI. La tua troia che non parla sembra in MD. Manda foto da puttana e non è Emily. Uccido. Non lo so. Il beat mi tira dentro, però non lo so. Come meriti il posto che non meriti. Canne con le merit, un conto con i crediti. Tu che cosa credi? Smettila coi bulciotti. Mani dentro i cruscotti, gira i tuoi giubbotti. Se non stai attento al meteo, vecchi sempre pioggia. Sto al cuore di pietra, mi farò colpo di roccia frero. Fa che il prossimo tu dammi ciò che non c'avevo. Rap tossico, coinvolgo quanto quattro gocce zero. Ogni notte ti prego, prendo botte dal cielo. Come nocche su un muro, si sono rotte il mio gelo. Ciò che ero rende il momento importante. Quella borsa di euro sta diventando un po' grande. Arrivo ucci, parli troppo al vento ma poi ti distruggi. Se prendo mire colpisco a distanza. Dove fuggi, se ti accucci nella tua stanza. Il mio pensiero veste Gucci, ricco di lungimiranze. Se mi fai davvero. Ok, vedi. Se ci prova le barre ce le ha, vedi che non bisogna abbassare troppo aspettative. Ci sono voluti 5 minuti, ancora non mi sono ricreduto, per me è ancora un po' scarso, però le barre le ha se vuole, quindi può ancora stupirmi. Cucci i metalli qua, guarda che ti pungi, se tocchi ti bruci, se parli fra, o ti perdi come il fumo nelle luci in città. Quando fumo lei mi ama, perdo lucidità, e voi mi muni miei fra, tra i detriti, triti e ritriti, tu digli ai tuoi miti che qualcuno li ammazzerà, chiunque li ha visti distinti, l'odio li ha distribuiti, i miei amici usciti diminuiti, zitti e coi dischi che va. Sono delitti descritti, noi siamo cresciuti puniti da professori che non fanno ma parlano. Genitori coglioni coi figli puliti, non stanno a quel tavolo, hanno sete, sanno del diavolo. Faccio del denaro, pietre dall'avventatore. Colpo in testa e sei bene che la scatola cranica muore. Scarica il caricatore, altro che animatore. Pratica un flow che ti toglie l'anima e stradica il cuore. Vivo sempre, qui
si vince okay. Per niente. Fanculo al tuo loco mentre uso solo l'occorrente. Giornate sotto il fuoco mica grigie. Morto dopo il mitra infligge il colpo che qua ti trafigge il ventre. Ai ai, il tuo socio fa Napoli, non è nato in quel posto. Il mio socio fa Napola, conta l'oro che è addosso. Ed è quando si incavola, non puoi dire che o chiamare le sirene. Vincolo cartine per spedire me. Giuro sto con Bosca, alzo la posta. Nessuna sosta, mi sto già preparando alla corsa. Senti il cuore già c'è, infatti non lo sposto. Dominano un po'. Vogliono rispetto, parlano ancora di Shiva. Butta male tipo, sto fumando Liga. Dal campetto porto la mia squadra in Liga. Dal campetto porto la mia squadra in Serie A. Cosa vuol dire? Va. L'ultima rima non aveva proprio senso. Cioè, cosa vuol dire? Dal campetto porto la mia squadra in Liga. Dal campetto porto la squadra in Serie A. Ma, vabbè. Ho capito il senso, il nesso, però... Cioè, non aveva senso quella canzone. Cioè, era partita bene, sai? Era partita male. Siamo onesti. Poi a un certo punto, non lo so, ha iniziato a fare giochi di parole, incastri, spaccare col flow anche se è caricato. Poi da quando ha messo l'autotune si è perso. Si vede che l'autotune è il suo punto debole. Quando parte l'autotune non ci capisce più niente e spacca solo cazzate. Secondo me è quello il problema. Registro da un buco con il culo sopra una zattera. Nessun altro modo per farcela, lo giuro. Sai che non sono il tipo che chiacchiera, lo giuro. Saluto mamma e vado via da qua, fra, lo giuro. Che cosa ci ha lasciato pa oltre al mio nome? Siamo un rumore nel quartiere, a noi ci trovi dove? Il sole splende sull'Air Force, pendono dai cavi. Catena al collo perché non saremo mai più schiavi. Tutti ci stanno ascoltando perché adesso è il momento. Per fare questo Beckus ho dato del mio... Quella non era male di rima, eh? Catena al collo perché non saremo più schiavi. Meglio, e se vuoi il vero in giro lo chiedi a mio fratello. G mio fratello, Zach mio fratello. Tra chi ha perso la testa e chi non l'ha mai avuta. Dio che mi ha dato una chance e me la son tenuta. Quanta ansia, questa ansia mi ha tenuto sveglio. Senza documento giro il band e sai che... Prendo a calci i nemici finché vanno alla deriva. Tratto male i miei demoni, salvo la mia famiglia. Rimanere in piedi fa parte della mia vita. Scatto questa musica, salvo foto a mia figlia. Con quei capelli lisci sembra la bimba di Sia. Lascia che il mondo prima la uccida, che vuoi che sia. Trovato una speranza, una luce, l'ho fatta mia. L'amore non esiste, lo vedi lungo la via. Pa, pa. È tutta puntata che qua mi hanno fatto stare un po' troppo fermo. E questo significa solo una cosa: dai portici di Piazza Vittoria agli studi che condividiamo io e Shiva. E qui si gioca il gran finale, the final round for the real talk, dove solo i più coraggiosi, oltre che i più skillati, possono osare. Go baby! Yo, giovane fiore nella moneta. Questo beat, anche sto Legend, oddio. Vediamo. Questo beat qui devi andare per forza veloce, devi spaccare. Anyway, Milano ovest con i miei, santone dentro il tuo display. Ci trovi in giro, no Blu-ray, blu, Gino Beach senza fantasia. Sono andato, preso un'altra via, eri un bro, non hai preso la mia. Voglio un guerra... Ok, flow ci sta qui. Allora guerra sia, giovane flow nella money way, raga veri sono solo in 6, infatti resto insieme a mio fratello, ogni rima taglia un coltello. Chiedi in giro pure i miei ragazzi, sono andato non avevo spazi. Ci siamo fatti solo i cazzi nostri, no hablo solo fatti grossi. Sono sulla bocca tutti, infatti vedi S come dentro i filtri, yo. Subi semino tempeste, so bene che fare, poi che cosa dirti io. Ho bene presente, 8 mesi fa io simo con il culo a terra, Sto attaccando mosse come se sia mesi dopo ne mangi di merda, Sono in studio quando è sera, scrivo la verità nera come un Uber. Parlo di situe perché le ho vissute, dopo sulle righe nessuno discute. Guarda computer, la squadra in azione, sono in strada come le pute, il mio nome. Pisino pari nella carnagione, sto facendo affari, sembra che ho un clone. Bang, torno alle medie, quando il mio bro ti lanciava le sedie. Persi tra i pippotti, guerra di biscotti, fra ansia le Gretel. Che ansia che siete. Non ritornelli, rimo differente. Non segui i cartelli, gira l'imminente. La tua roba sei lì, va al primo ferente. Oh mamma mia, soldi amici persi in quella via. Un giorno anche voglio andarmene via. Non fingo mai, giovane messia. Cosa vuoi che sia. Oh mamma mia, non sto tranquillo che tranquillo è morto. Quel culo a terra fa denaro sporco. Non prego Dio quando va tutto storto. Ora va tutto storto. Cambio le cose, c'è va 19, la squadra in finale. Mesi senza registrare, svoltano chiamava il mio cellulare. Se c'è più male, questa cambia mentre cresce ragazzi violenti. Che ti lamenti, che ha visto blu come pezzi da 20. Non ha sentimenti, pezzi di anima, droga. Ok, ci siamo. Ma mi volete spiegare allora perché se può spaccare così, se vuole fa canzoni che fanno schifo? Cioè, la strofa di tutta Black era terribile. Auto Blu, oddio, non ne parliamo, era penosa quella canzone, dai. Ma perché allora se sto ragazzo può spaccare, fa così?
Cioè, è giovanissimo. No, io comunque mi ricordo quando diventavano famosi, soprattutto in Italia, i rapper come Marracash, Club Dogo, Fabri Fibra, assolutamente. Quando la casa discografica tipo gli obbligava a fare una canzone che doveva piacere a tutti, non solo a chi ascoltava rap, che dovevano passare in radio, quindi non lo so, magari dire meno parolacce, fare un suono più commerciale che possa piacere di più alle masse. E quello ci sta, però il resto del disco spaccava. Io adesso non ho mai sentito nessun disco, però sentendo quella canzone è troppo. Cioè, comunque mi ricordo Marracash, Fibra, quelli lì, facevano sempre la canzone commerciale, però ci metteva sempre dei doppi sensi, come per dire, toh, io devo per forza farla, però chi gli piace il rap, chi vuole chi ne capisce di rap, capisce che sto facendo questa canzone perché mi obbligano, ma comunque vi lascio comunque il doppio senso per capire che io voglio spaccare lo stesso in ogni canzone che faccio. Invece quell'Auto Blu era proprio una pagliacciata, anche la strofa di tutta Black, cioè, boh, non lo so. Questa comunque è solo la mia opinione, eh. Poi magari, non lo so, poi magari il disco quello lì che ha prodotto dove c'è anche Auto Blu, il resto del CD spacca di brutto, non lo so. Io vi sto dando soltanto la mia onesta opinione. Comunque continuiamo. Che vendi come si fa in diretta da questa città, da quando penso non sento papà, che scrivo cose che parlano di qua, che parlano di strada, sempre qualcuno ti taglia la strada, pure se indossi la tua nuova scarpa conviene allacciarla, il diablo parla, porto i soldi a mamma, 8 mesi via fa il conto, semino bene dopo raccolgo solo il vero ciò che racconto, ragazzo vero che sei all'ascolto, nascondi quello che hai in busta, rincorri il sogno, segui la bussola, se ne hai TS fai la cosa giusta, poi real talk, la R maiuscola, corri forte con quelle Nike, e se bene non ti siederai, scommetti tutto, non schede snai. Baby fortuna non viene mai, 9-9 come guai, no prove lo sai, se faccio un disco fa ai, e anche se non disco fa ai. Vai, vai, vai. Allora Shiva, complimenti, sei riuscito a far accendere l'esaltometro di Kuma e non era una cosa scontata. Ottimo. E parliamo un po' di quello che stai facendo. Quindi il tuo ultimo singolo uscito poco tempo fa è Radar. Sì. Ci hai lasciato un po' così, non ci aspettavamo un pezzo del genere da te. Sì, è un pezzo un po' più classic. Abbiamo scelto quello appunto per differenziarci un po'. Diciamo poteva essere la mossa giusta. Infatti ho visto che è un Radar. Po' una strategia che utilizzo. Buona questa canzone, Radar, devo farci la reaction. Fatemi sapere nei commenti. Date, no? C'è un po' uno che va abbastanza sì. Controcorrente come comunicazione. Chiaro. Però mi sembra che curi molto la musica. Sì, assolutamente. È il nostro obiettivo. Essere meno presenti su magari quelli che possono essere i social, ma più presenti poi. Che è un qualcosa che spero che faranno anche altri, visto che... Assolutamente, certo. C'è certo. Troppa cura sui social e forse un po' meno sulla qualità della musica. Ma sì, raga, alla fine è controcorrente. Cioè, fa ridere che dicono queste cose e poi se ne esce con Auto Blu. Ovviamente ci vanno anche i salmoni che prendono le pizze dagli orsi. Più che altro l'importante qua, come hai detto giustamente tu, Bosca, è curare la musica e le skills. E questa è una cosa che apprezzo veramente di te, anche perché, piccolo fuori onda, fuori margine, io dopo aver sentito Santana, io ho detto cazzo prendiamolo. È tipo un pezzo che mi ha gasato una cifra. Che bomba. No, perché tra l'altro io non so se veramente possa passare al pubblico quanto effettivamente invece arriva a noi, giustamente che siamo qua live, quanto siano davvero forti gli artisti. E mi tocca dire, grazie. Shiva, sei veramente, veramente forte. Dai, abbiamo spaccato tutti, sì. Ho questa connection che mi gaso io, si gasa lui. E questa roba che mi piace, ecco. Vai, fratello, fa male al mio braccio. Perché non l'avevo ancora toccato in sta puntata, senza il contatto fisico con Bosca non sto bene. Adesso col virus non può più farsi cose. 19 anni, ti ho conosciuto che eri 30 centimetri in meno, no. E senza uno Zaccaria al seguito. Mio fratello Zacca. Tra l'altro, inquadrate Zaccaria, raga. Veramente. Adesso che firma i contratti col sangue che si eviscera con gli occhi. Quindi è colpa sua che ha prodotto quella canzone, probabilmente. E le magliette di Shevchenko del 2002. Fantastico. Si sceva. Ah, schifo. Quindi circondarsi anche di persone di una certa caratura. Assolutamente. Fantastico. Mi
Solo i veri in quella stanza, lo sai. Mamma mia, la maglia, cioè, alla maglia del Milan con la tuta e la giacca sopra. Oddio mio, per carità. Da, tra l'altro c'è anche un macellaio, ma non si può inquadrare perché sarebbe VM18. Ma questa è un'altra storia, raga. E tra l'altro c'è anche un doppio legend. C'è anche un doppio legend. Raga, a parte le risate e tutto, io qua ci tenevo a fare delle precisazioni, perché ok che abbiamo Zaccaria, ma non ci siamo dimenticati di tutti quelli che ci hanno mandato i video e ci hanno scritto. Raga, io mi sono segnato anche un paio di nomi. Tra l'altro, su questo mio computer fantastico con cui riesco a craccare persino il sito della NASA, vi posso dire che STVRNC, Mentality of Not, The Nigga Eddie, io posso dire Nigga, quindi vaffanbock, e soprattutto quel ragazzo che l'ha fatto a scuola, Nicola Maria Di Donato. Raga, so much love, questa volta purtroppo vi siete fatti fregare l'osso da quel bel pezzo di fango di Zaccaria, ma non resistete, perché la prossima volta, raga, è tutta per voi, quindi mandateci i video, interagite, scriveteci, che a parte farci un sacco di piacere, può darvi l'occasione di vedere veramente tutte le follie che succedono qua e che non possiamo mettere per ovvi motivi in trasmissione. As usual, il vostro Ying e Yang preferito, Together with Shiva, che ha dato gran prova di se stesso. Real talk non delude mai, only the brave. Ah, è vero, non delude Real talk. Abbiamo finito qui. Ah, c'è Bosca, ma sei di là? Chi cazzo mi ha preso la felpa, raga? Ah, c'è un nuovo ospite? Uno forte di brutto. E mi ha preso la felpa a me. Ma, mo vediamo. Vediamo questo ospite speciale. Chi sarà? Sì. The new real talk star. Ma sto pezzo di fango. What are you talking about, nigga? Shit. Old school, come l'Omnite. Omnite! What the fuck? Oh my god, you gotta be fucking kidding me right now. Omniten. Oh my god. Mi sento vecchio. Old school, come l'Omniten. Zaccaria Opine, come cazzo ti dreno questo sangue? Da quando ancora non c'erano i sangue, misto con la mista, come senti che ti devasta questo freestyle? No problema da dire, non è un gioco, ah. E quando faccio questa cheat, quanto ci sta? Vado ancora avanti, slam dunk, anamici, e l'hai capito tu coi tuoi amici, non avete tipo un cazzo da dire, con Bosca, con il dire, ah! Ok, direi che abbiamo avuto abbastanza. È troppo brutto sto freestyle, però divertente. Comunque ragazzi, diciamo che 16 minuti per ricredermi su Shiva, diciamo che non mi sono ancora ricreduto totalmente. Diciamo che sono ancora in dubbio, quindi vi invito a darmi più canzoni e a reagire su di lui. Perché non mi ha convinto totalmente. Di sicuro adesso, dopo aver sentito questo, so che le capacità le ha, le barre le ha, il flow ce l'ha. Poi bisogna vedere, perché a me sembra quando... Oh, scusate. A me sembra che quando parte con l'autotune, non lo so, crede che deve dire solo stronzate. Quello che... Non lo so, magari l'autotune che lo manda un po' in confusione, può darsi, non lo so. Comunque ragazzi, spero che vi sia piaciuta questa reaction, iscrivetevi al canale per più reaction, fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate e niente, finita, ci vediamo alla prossima, bella!